Nuova puntata del TG Wine, news ed eventi dal mondo del vino, ma iniziamo subito dalla nostra sigla. Il TG Wine è presentato da Caffè Portofino. 37esima edizione per la Guida d'Italia del Gambero Rosso che premia 498 vini con i 3 bicchieri. Il premio Cantina dell'anno per la prima volta arriva nelle Marche all'azienda Umani Ronchi, che come regione si aggiudica anche il premio miglior progetto solidale con Velenosi Vini. Il rosso dell'anno è il Barolo Vigna Rionda Ester Canale Rosso 2019 della cantina Giovanni Rosso. Il bianco è il Coglio Chardonnay Riserva 2018 di Marco Primosic, il rosa è il Cerasuolo d'Abruzzo Tauma 2022 di Pettinella. Anche in Italia arrivano i vini dealcolati. Dopo la netta chiusura del ministro Lollobrigida degli scorsi mesi, arriva la bozza di decreto che apre alla loro produzione. Il processo rimane però vietato alle denominazioni di origine e indicazione geografica. E siamo raggiunti al momento del nostro partner, Wine Go Shop, l'eccellenza dei sapori a portata di click. Facciamo entrare in studio il sommelier di Wine Go Shop, Roberto Colaluca. Ben trovato Roberto! Ben trovato a te, Serena, e ai nostri followers. Come stai? Allora, tutto bene, insomma un po' raffreddata come tanti in questi giorni, però insomma non ci lamentiamo, andiamo in giro, quindi... Qui si degusta, si fa, si provano nuovi vini, si va in giro per le varie degustazioni, quindi è normale, no, ma il tempo anche, dai, che cambia e giustamente andiamo siamo in autunno, quindi Esatto, siamo arrivati finalmente in autunno. Allora, prima di iniziare con il vino di Wine Co Shop, che insomma ci stiamo preparando ai grandi vini invernali, ricordiamo ai nostri followers il numero del loro personal sommelier che è 380 1875 585, numero gratuito a cui si possono rivolgere per qualsiasi curiosità sul mondo del vino. Allora Roberto, allora, so che hai scelto un Barolo, forse perché è un Barolo il miglior vino rosso dell'anno secondo il Gambero Rosso, quindi ti sei allineato, bravissima, bravissima. E quindi in onore di questo, noi stasera, no, allora io sono, adesso lo dico ai nostri followers, io ho alcuni vini che amo particolarmente, tra cui il Barolo, ma è difficile non amarlo, cioè credo che la stragrande maggioranza di chi ama il vino non possa non amare il Barolo. E poi questa stagione, come ti accennavo prima, per me ho dei ricordi fantastici da bambino e quindi l'autunno ti porta a bere vini strutturati ed eccellenti come il Barolo di stasera, che è un Barolo di Cerreto, quindi Ceretto, scusate. E, e quindi voglio dire, siamo in autunno, questo è un vino veramente straordinario, ovviamente ci troviamo in Piemonte. Guarda Roberto, stavi dicendo insomma il Piemonte, guarda che posto meraviglioso dove si produce questo Barolo. Guardate, è incantevole già il paesaggio. Io consiglio di visitare le Langhe veramente una volta nella vita perché è un paesaggio fantastico. Poi con la scusa si va in cantina, magari anche qui da noi, e si va a provare questo vino fantastico. E come dicevo prima, è un vino strutturato, è il re del nebbiolo, il Barolo. Poi soprattutto questo qui fa, questo ceretto, questo Barolo ceretto fa un anno di affinamento in tonneau e un anno in botti grandi, fa altro affinamento in bottiglia prima di essere messo sul mercato. E è un vino eccezionale, dai colori di un rosso rubino brillante, profumi e sapori fantastici di frutta quasi sotto spirito, di pedali di fiori freschi. Cioè, è un vino veramente straordinario da provare sia da solo, perché io dico sempre che tali vini a volte vanno anche provati da soli, ma io ve lo dico molto onestamente, questo è un periodo, l'autunno è il periodo delle castagne, il periodo dei tartufi, il periodo dei funghi porcini e quindi oltre che abbinarlo con della carne abbastanza di lunga cottura, selvaggina, ma anche di altri tipi di carni stufati, io vi consiglio di provarlo semplicemente o con un bel porcino
cotto veramente in maniera semplice e devo dire che si abbina alla grande, o altrimenti ecco anche una pasta con dei funghi porcini e una grattatina di tartufo sopra che non guasta. Provatelo perché è un abbinamento che a me ricorda veramente l'infanzia un po' più grande perché con il vino l'abbinamento ero già maggiorenne, però consiglio Bravo, di insomma, provare. non è che bravo, insomma, quindi un'infanzia troppo piccolo non va E bene, infatti quindi mi sono stoppato l'infanzia, diciamo che siamo in là con l'età, diciamo stiamo crescendo, quindi l'infanzia per me sono ricordi da giovani, ecco. Quindi provatelo veramente, è un vino eccellente, è un territorio fantastico e provatelo, adesso che siamo in autunno è il periodo migliore secondo me. eh sì, poi insomma il Barolo, il principe dei vini italiani, insomma, è definito, quindi Parla c'è da tutta solo, quindi esatto, parla da solo. Bene, allora grazie Roberto e te invece parlerai giovedì prossimo, come sempre, nella prossima puntata del assolutamente. BG Wine. Grazie a tutti, una buona serata e un abbraccio fortissimo. E apriamo ora la pagina degli eventi. Andiamo in Campania 20-22 ottobre per il Positano Wine Fest, un festival diffuso con punti di degustazione sparsi in tutto il centro urbano. 21-22 ottobre in Veneto, esattamente a Novare di Arbizzano, vetrina dell'Amarone 2023. Rimaniamo in Veneto, ma ci spostiamo a Treviso, 21-23 ottobre, alla Corte del Rabboso, evento dedicato al rabboso e agli autoctoni del Piave, organizzato da AIS Veneto. E finiamo con il 28-29 ottobre, tour di vino sbarca a Mentana, in provincia di Roma, degustazione di oltre 150 etichette da 30 cantine provenienti da tutta Italia con musica dal vivo e track food. Tutto questo dalle 18 alle 24 nel centro storico di Mentana. Con questo è tutto, mi raccomando un like e una condivisione e noi come sempre ci vediamo giovedì prossimo. Cheers!